Musica Musica Aspetta, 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 va bene, aspetta Musica Tuo tiro Parala, bravo eееh bla bla concludiamo oh cazzo dai cazzo Vai ragazzi, vai aiuta a vincere Vieni Steve, vieni, vieni Vieni Steve, vieni, vieni Steve, quello lato è tuo, Steve Dai, dai, bravo, bravo Forza, che presa Dai, dai, dai Dai, dai, dai Dai, vince, è così, dai Non vogliamo un cazzo Non vogliamo un cazzo Va bene, va bene La fascia Vieni, vieni, vieni Vieni, vieni, vieni Vieni, vieni, vieni Si Bravo, Gian, dai Dai, dai, dai Andiamo dai ragazzi dai facciamola girare facciamola girare facciamola girare dietro ancora dai la mano dai la mano su gesto non andare tu dai mezzo non mi stai giocando in me via via coppino coppino oh ancora ancora lì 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 dai ancora ancora dai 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 simon tutta ema tutta ema guarda quella in mezzo dietro di te guarda quella in mezzo uno male uno male ragione ragione dai jess dai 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 facciamola girare vizcapli jess vizcapli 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 giusto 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 torniamo guarda signora guarda signora guarda signora vizcapli dai coach aiuta qui ragazzi ma dio buono Mastimatico! Vieni! Gli c'è! Vincente non torna lui, torna un po' sui arrivo Mastro Simo, centro, sali un po' Forcazza, dietro, dietro arriva Non perde, non perde! Bravo Simo! Vai Simo! Bravo Simo! E ci fanno lì! Ma è la nostra appista Oh, come fa? Oh, due! Non perdiamo di uno o due Dai! Siamo subparlo! Lo faccio per il tuo eh! Via! Vieni! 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 Bravo! Vieni! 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 Bravo Max! Cambio! Minchia che palla! Bravo! Notizio! Bootas! их! Kelly! Fu a trovare! angaion dai raga però meglio in campo eh meglio in campo! Eh? Una volta? Catholic! facciamo mai passare stringi al centro nooo portami qua stiamo più alti stiamo più alti che laterale passo avanti via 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 va bene va di là va di larga basta va bene va bene alto alto vai dai raga però vai Simo che è tuo Simo appoggia no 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 non dite nostra mia tua sbagliato giusto si fa solo casino ciao ciao gioca di qua o di là di qua di qua bravo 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 largo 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 ci sono ci sono raga in mezzo bravo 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 dai Simo dai Simo vai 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 Scarpa bravo scusa Simo torna torna Simo dai torniamo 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 ma dai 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 Scusami Max 8 minuti Non chiediamo il tempo Veloci, veloci A sinistra, Simo, Simo Stai tu sulla balla Di qua, Max, di qua Via Grande, Anno Simo, aiutiamo, Simo 3-2 Brava, brava Su, l'arriamo Dai, portala Dai, portala Dai, portala Vai, portala Vai, portala Opa, lì qua, opa Scusami, scendi, scendi Che cazzo Vai, scarpa Buttalo Arbitro Arbitro Lui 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 Vabbè, l'ha dato un passaggio Volevo Dai, eh Oh Dai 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 Vai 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 Dai Vai lascia la max tranquillo bravo aiutiamo dai dietro lì dietro il cuo e l'uomo bravo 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 arbitro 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 questo è gioco pericoloso perché non fai stare arbitro sei con lì bravo bravo ma allora stiamo lì stiamo lì guarda guarda dopo te la trovo ma non sto parlando dai dito è tutta sera che parli per lì dai dito non ti fai non ti fai sapere me ma pensa a farare ma non ti fai sapere me non ti fai sapere me tu ci fai sapere però Sì, sì, sì Ma è finito! Giochiamo! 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 Andiamo! Dopo la sconfitta di settimana scorsa diciamo che stasera vittoria abbastanza convincente avete sempre tenuto il pallino del gioco e avete consacrato questa grande vittoria Sì abbiamo giocato bene e alla fine tutta la squadra si è impegnata perché l'altra partita si è stato un po' sfortunati però questa partita ci siamo rifatti dai abbiamo... cosa posso dirti? Diciamo che è mancata, c'è stata sicuramente tanta grinta, tanta cattiveria soprattutto sottoporta tu hai segnato e hai fornito due grandi assist E' andata stra bene stasera in confronto a settimana scorsa è proprio un'altra partita Avete rischiato anche di comprometterla perché loro si sono avvicinati parecchio al pareggio, anzi hanno pareggiato nel secondo tempo Poi invece voi avete preso il largo segnando dei gran gol Ebbè è giusto, se no cosa veniamo a fare a giocare? Se l'altra squadra non si impegna anche lei non gioca nessuno Però complimenti anche loro, anche se hanno perso però è stata una partita abbastanza combattuta Complimenti! Milano Patriot invece resta zero punti perché la scorsa partita non l'avete disputata Quindi questa era la prima partita del primaverile, cosa non ha funzionato? Forse nel secondo tempo l'avevate riaggiustata però nel secondo tempo non siete riusciti più a segnare Sì è vero, diciamo che quello che probabilmente ci è mancato è un po' di condizione Considerato il fatto che eravamo contati, non avevamo cambi e questo nel secondo tempo ha inciso tanto Un po' di cattiveria sicuramente in più dovevamo metterla E poi anche il fatto che alla fine siamo una squadra nuova alla fine perché abbiamo cambiato molti elementi Per cui serve ancora trovare la quadra Forse qualche cambio in più poteva aiutare nel finale soprattutto Beh decisamente Comunque complimenti, complimenti soprattutto allo Spolos e in bocca al lupo per le prossime Grazie Ciao ragazzi Ciao